Buone notizie per gli sciatori. Il TAR del Veneto ha respinto il ricorso delle associazioni ambientaliste contro la prosecuzione del progetto di collegamento Comelico-Pusteria. Questo progetto è partito nel 2012, cuba 50 milioni di euro, 30 del Fondo Comune dei Confinanti ed è nella versione ultima un progetto che ha, ed è giusto che il TAR lo abbia riconosciuto, una valenza ambientale di valorizzazione strategica anche del sito UNESCO legato essenzialmente alla montagna comericese e comericana in generale, e soprattutto rappresenta a mio avviso una grande opportunità di collaborazione e di collegamento con Bolzano, con la provincia di Bolzano, con la Val Pusteria in generale. Il progetto, nato appunto quasi 30 anni fa, guarda alla valenza del progetto Stacco, acronimo che sta per Strategia per l'accessibilità del sito UNESCO per uno sviluppo equilibrato del Comelico. Al centro c'è il potenziamento del collegamento sciistico, ma anche azioni rivolte allo sviluppo turistico, culturale e socio-economico dell'intero comprensorio. Significa realizzare un collegamento sciistico che porterà tanti passaggi e tanta notorietà alle nostre zone, che in questo momento sono ancora abbastanza nascoste. Secondo principi di sostenibilità e rispetto ambientale, in linea con le strategie del sito Dolomiti UNESCO, il progetto prevede anche il restauro e la messa in sicurezza delle opere del Vallo Alpino, la realizzazione di un balcone panoramico Dolomiti UNESCO al Colesei, interventi di tutela attiva nelle aree umide e la realizzazione di un infopoint mobile dedicato alla divulgazione del patrimonio Dolomiti UNESCO.